eh ma non si vede quando la lanci non si vede ma niente vede tu questa è da noi l'altra fa la come vuoi dentro fa la ossa così per la lancia dai dai vado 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 la la vado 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 mi brava la c'è la l'acqua la l'acqua la la l'acqua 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 la l'acqua Basta, mi fa troppo grande perché si sta calzando. A posto. Non ti scrivo che ne voglio. Si che vuole. Amo un po' di roi. Non ti scrivo che non ti scrivo. Parla. Ma è una parte di roi. Sa solo, si è una parte di roi. Come si è una parte di roi. E' un po' di roi. Voi si facci una parte di roi. Sì tutto quanto? Sì. E qua salziccia? C'è anche salziccia da fare di sicuro. Amico, c'è l'ascuglio. Allora. Come vuoi? Salziccia. Prendi il contenitore in mano perché la pezza fai feroce e non si attacca sul banco. Grazie. Prendi con la mochita così. Allora, non ci ricordo. Allora. Allora, è un'altra. Allora, è un'altra. Questa è un'altra. Oltre. Ho? Sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Va bene. Sì. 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 Un spuglio. Prendi la parola di qua, di qua, di qua, di 10. Prendi la parola di qua, di qua. Prendi la parola di qua, di qua.